Nuovo video di Fortnite, nuova challenge, quest'oggi facciamo solo armi mitiche e armi leggendarie Quindi io posso usare solo armi mitiche Cosa? E voi tre potete usare solo armi leggendarie Questo è il motivo per cui non ve l'ho detta prima E volevo anche fare una rima, perché mi mette in mente prima Quanto ne sta facendo? Hai visto? Ho già fatto una rima Quindi volevo fare una rima che ho pensato prima Vi volevo dire che su supporta creator tu non fai All'inferno tu andrai Lo mette dall'inferno il supporta creator Vabbè è il numero uno Uno! E no, è il numero uno, era quello Andiamo a morire Raga, penso ci sia un po' di gente, però stanno scendendo male Scendiamo molto più in fretta di loro Ma trovare un'arma leggendaria istante è disastroso È una bella sfida, eh Allora, trasformati, trasformati Io vado subito al mio posto Eh, se si trovano pure quelle Allora Ok, mi sono trasformato io Raga, ho l'arma leggendaria? Bravo! Subito Ma perché mi hanno sparato? Urca! Perché la guardia mi ha sparato? È trasformata Prima che la facevate? No, non è vero Vado offensivo? Miseria Io sono Barrett, Stef, mi dispiace Ok Stas, se voi ti aiuta a piccone a te non posso far altro Allora, uno è morto Ok Dov'è? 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 Da me Non l'avrà avuto niente Guardia, la smetti Butto delle mie copie Ok Ah, no, va Nulla Questo è un player Un'altra kill Uh, arma leggendaria Barrett Dai raga, abbiamo già un sacco di armi leggendaria Raga, mi ritrasformo e mi apro la cassa O l'avete aperta voi Scar epico potrebbe chiedarlo No, qui non l'avete aperta Andando io, Fiere, guarda, c'è il coso qua Aspettate, non mi trasformo Ah, ci dovrebbero essere altri due player, no? Uno, due player, sì Non c'era niente, Fiere, purtroppo Accidenti Te lo volevo portare, ma non mi serve Comunque per altre casti, quindi rimango così Allora, raga, vado a cercare di far brutus Ok Il mio problema, sai cos'è? È che ho solo il Barrett Che l'hanno già fatta Che trasformo? Tori ricrati che c'è quest'altra Qualche trovo c'è Brutus? Tanto dritto qua Se riesci Hai capito? C'è quasi gente da me C'è quasi gente da me Non è più in alto Ok Eh, Marco, arrivo col Barrett Non so cosa posso fare Sento rumori in acqua, ragazzi Ho ucciso lo scagnozzo Fede, sei safe? Sì, sì, sto safe Non mi sta calcolando Eh, raga, devo andare un attimino da Fede Fede, comunque dove sono io alla cassa? Eh, non so dove sta, vabbè Fede, c'è qualcuno da te, eh? Sì L'ha pingato ma non lo vedo È dietro questa roccia L'ho visto nuotare e andare lì dietro Non so se questo è nascosto Però dietro la roccia Però ora lo molliamo Vediamo se in questa cassa ti trovo il leggendario, Fede Ok Niente Eh, vabbè È difficile, ragazze È difficile Ok No, ho sfiorato una guardia Ma ditemi voi No, ragazzi Ma c'è gente, Marco? È qua, da me, da me Devo scappare, devo scappare, non ho armi Eh, io c'ho il bar Ok L'ho shotato Eh, Steph da Mark Eh, lo sto già facendo Eh, ci sei solo tu purtroppo Che dobbiamo dirti Accidenti Che situazione orribile No, mi sparano Non ho mazzo Niente, niente Fate schifo Calmi, calmi, calmi Da sta la minigun Ma le hai uccisi, Steph Eh, no, sotto Mark Qua sotto di te Allora, Mark Devi andare a prendere le casse Per restarli Sì Ferre, ma a te cos'è successo? Cioè, ti hai anche panichilato? Sì Ok È lontanissime Cioè Vero lì fuori, sì Allora Mi faccio il medit, Steph Dove è a fare? Ero nella spiazione principale, Steph Ma qua Abbiamo Quanti secondi? Hanno trovato con l'elicottero Ti sono adi via? Eh, Steph, no È nel posto principale Appena scendi Ok Ti lato l'ultimo player Sì, mi ha ucciso questo Perfetto, perfetto Ma ci riesci a salvarla Ma la targhetta di ferro Non me la fa vedere E dove sei tu? Sotto di te Sotto di te Ok, l'ho vista Adesso mi apparsa Adesso mi apparsa Ah, che disastro Ragali Così l'ho vista Non c'era prima Mi dava solo l'altra Mi dava Ok, dai, dai, dai Siamo andati bene Devi riuscire a lontare Un sacco di roba leggendaria Per loro Ok È mai aperto Il coso Mi sto curando Ho dovuto killar tutti Avevi l'arma solo tu Io vado al furgo E vado al furgo E raga Li resto subito Sì, sì, sì Sì, sì Tu inizia ad andare ad accendere il cavo Accendere poi Io mi prendo questo R Viola che poi lo migliore Dove va Raga, siamo nel disastro più totale L'agione è lontanissima, ragazzi E con il bar Allora, l'alicottero che ci ricordiamo Vediamo Scarviola Blu Blu Mannaggia Io mi prendo questo E poi cerco di migliorarlo Ma non ho materiali Quindi andranno Dovrebbe esserci il mio scarviolo Niente, Stef Niente, proprio niente Io prendo lo scar che è uscito qua Eh, quando lo scarico uscito da qua No, ragazzi Lasciate non a me, per favore Ma è nuovo Ma è nuovo Questo è nuovo Il tuo è qua Il tuo è qua Il tuo è qua Veloci Raga è pieno in giro Prendetene uno, dai Andiamo, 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 andiamo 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 L'elicottero sta bene Di vita Sì, sì Ok, chi vuole il barrette Io ce l'ho al barrette Io ho una R E un barrette Fai ritieni la R No, ah, ok È già leggendario Perfetto Vai, guida testa Per favore Arrivo Io non posso usarle Ste cose Avete i materiali Eh, boh, un minimo Andiamo, andiamo, andiamo No, non voglio guidare Guidate Va bene Bisogna andare assolutamente A fare un change di Vai qui Di cosa? Eh, di arma Più che altro A me non solo armi Mi serve proprio Venite ancora più la sinistra Non vogliamo affettare adesso Materiali Mi serve tutto Essendo appena rispondato Non la cesta No, c'è gente là Ok Busta, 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 busta A veloce Prova a sparare? No, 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 no Vai anche in alto Infatti Ai, ai, ai Che tragedia No, ragazzi C'è inizio Terribile Mamma mia Con la zona Del bus Che andava proprio lì di fronte Sono Un po' azzardato Eh, vabbè Andava fatto Ma dove la fa? Ah, se me lo ricordo Dove la pantano Avendo solo arma mitica Cioè, almeno voglio avere una miniganne Non posso avere L'arco No, beh, certo E il monoarmarco Mi sparo No, monoarmarco Non si può Beh, anche la tomigan Non ci stava Sì, sì Però l'agenzia C'è più gente Mi hai dato il bar Ma senza Comunque qua Secondo me Questa via Sarebbe una zona ottima Per affidare e farmare Beh, però c'è anche lì E c'è meno probabilità Che siano qua Per il taglio Per il taglio, sì Ti appozzi Vai smirava lì No, hai pillato, hai pillato Vai lì, vai lì Vai lì Dove dicevi Eh, infatti anche Secondo me Era meglio qua Allora, l'upgrader qua Mi ricordo dove L'upgrader è qua sotto Esatto Però anche qui, ragazzi Sì, sì Sì, sì Però c'è più roba Da farmare Secondo me qua Allora Io ho bisogno Dei sassi Considerate Mi hanno lutato Prima di dire Feritini, scildini Scildini quanti ne hai, Stef? Ne avanza uno Che affaire? Te lo mollo Ti molla, molla Bravissimo, grazie Posso darvi anche Un po' di scildoni Ti raggiungo, Stef Dacci un leggendario Dacci un leggendario Epico Ma porca miseria Cosa? Scar Ho sprecato un trampolino Vabbè Tanto mi hai fatto un altro È abbastanza inutile venire Insomma Vabbè Ma perché tu metti il trampolino da lì Sei già più in alto No, vabbè Ma vedete la barca lì, raga Dietro l'albero La vedete? Sì, si riesce il laser Paro? Vi avete fatto danno? No, con quest'arma, raga Seguitemi Porca miseria Vorrei uno scar Leggendario Non ho sparato Cos'è, Stef Non ti vedo ok Sono due, comunque Mi sa Sì, sì Anche me sembrano due Possiamo fightarle E poi usare il trampolino Esatto Dovremmo andare belli cattivi Secondo me, raga Mi tirano granate Occhio alle granate Oh, se volete rispondo Sono piena Non ho altro nell'inventario Le volete poi? Di fronte a me Una non ha già shield Ucciso È scappato È scappato Non ha nulla Se riuscite prendeteli Quei pesci Rifatemi mazzo Niente, va bene I pesci Non li prendo Seguiamoli No, fare Trampolino, no? No, oddio Va bene la barca Abbiamo la barca Why not? Dov'è la barca, raga Dov'è la barca, ok Vai Ti voglio senza vita, raga Faremo spararlo Nel caso Esatto Bello, bello Mi sta piacendo Sto match Vai, dai È finito È molto adrenalinico Questo match Non vedo neanche la barca Quindi non ho Perché Per il giro a destra Giro a destra Scendiamo Ok, scendiamo Allora Mamma mia Siamo 26 vivi Siamo in tanti Match molto frenetico Non so neanche cosa dire In certi momenti Perché sono sempre Pesato Non riesco a parlare In tryhard puro Fai, tieni uno scillone Io non ho nulla ragazzi A me mi danno a scendino Non ne ho Continuai a scendino Ragazzi, ne ho tre Divideteveli Io ne prendo solo uno Vieni Marco Ragazzi, qui c'è la barca Potrebbe esserci il player rimasto Ok, sono dietro Ho lasciato il mio scendone Ok, grazie Arriviamo a marco Arte Ma che Ma che Ma che Ma che Ma che Raga, ne ho visto uno lì Dietro la Il muretto Dietro la rampa Già costruita Raga, però un attimo Che Marco si sta Fallando Eccolo qui 37 blu Sta lì raga Pingato di nuovo Ok Arrivo, arrivo 21, 31 Nella shield Vado col Barrett Raga Scappato via Vado col Barrett Vi vai Stai a pochi Ti cecchino Da lì Chi l'ha to Da destra Da destra Copritevi la destra Che c'è uno fermo Che cecchina Deve essere il mate Credo Non ha nulla Ragazzi, mi date i materiali Raga, ce n'è uno lì 36 Raga, non chiedete cosa adesso Ragazzi Cecchino In altre parti Raga, raga, raga Venite con me Scappiamo Vai Ti seguo Siete da me? Siamo in un panino incredibile Ragazzi Veloce, Steph Veloce Andiamo verso la 6 Ragazzi Seguitemi Ti ho perso Li vedi che sono tutti là Maledetti Mi sparano No, no Aia Vabbè Allora Non ho Sparato Dove a Marco Attirarmi Lo cildone Porca miseria Ok Speriamo Raga Comunque A cure Io c'ho sei Medikit Nel caso Ok Se li avrebbero Silline Eh Sì, ma non possiamo Essere così Sfruttate anche Con le cure Cioè va bene tutto No, raga mi sparano Mi sparano Sì, raga, sono dietro di voi che vi sparano Continuate Io sono qua Continuate a correre, raga Prendiamo sto airdrop Doppio airdrop Raga, ci deve essere un pompo Per qua Almeno per Marco Per Marco, dai Perché bravo col pompo Allora Due si fermino a billare Su questo airdrop Ok, stefro Da destra Da dove non li vedo Da Ci provano anche a cercare Sì Credo di sì Non lo so Siamo io a Marco qua Ok Sono anche io Va bene Qualcuno droppa qua Sembra Ok, no Sono lì Oh, anche da dietro Mi provano a cecchinare, raga Mi tiro un attimino Uno scildone Eh, siamo di nuovo circondati Ne abbiamo da tutte le direzioni Bene Marco Buono Quindi dovete davvero avere occhi ovunque, ragazzi Perché sono ovunque C'è qualche di recente? No, viola Che sfidio Oh, da dove è che cecchini? Porca miseria È fermo lì in un albero Raga, sto dietro di voi Lì Eh, esatto 21 Io sono in difficoltà a rampino Ve lo dico C'è rampino Uso il trampolino Ok Marco ci sta facendo il giro da dietro Fa il giro da dietro Esatto Sì, raga Ma sono solo due Mark Dal C'è spuglio Vabbè Raga Devo scappare via Vai È pieno di gente Dove è sfidio Vabbè Cos'è un game? Eh, guarda dove sta Step Step D'altra parte del mondo Si, raga C'è chi ha tomar che sono scappato Ci stavano circondando Ma ne vado anche io Ci stanno Marci vattene Ci lasciano ovunque Non fa Facciamo il giro della spiaggia No, non è Non ho abbastanza Keep Ho un'arma buttata così Guarda questi Mi faccio vedere Io farei mi sa che vada Prendermi l'irdro Ci provo Che faccio Il serve Vado Non lo so Vedete voi come gestirvela, raga Al momento io sto pensando a sopravvivere Il trampolino almeno capisci Non riesco Uso il trampolino e vado via Non fa queste armi, porca miseria Non si può non trovare nulla Non è male 21 21 Ok Laserati di nuovo Io non so quanti team sto affrontando Sono tantissimo Tutti splittati Sono tutti team piccolini Capito? Il lato 1 Grande, grande Marci Stai safe Cerca di riunirti a staff Prendi ferro Prendi ferro dietro È dietro Era bugato Scusa, grazie Laserato un po' Occhio Marci C'è da dire che si stanno tutti colpendo Quindi poi qualcuno si muore Quindi Marci, Marci sopra Ah no, è staff Non mi faccia vedere il nome Ma dai, che brutto bug No! No, io per tenuto l'Aegra Sono qui Marci L'ora Sì, sì, lo so Ho visto Marci Fa il culo per terra Ma no Era questo free È 36 bianco Li ho fatto Ucciso Bravo Occhialmente C'è non in fondo Col cecchino Grande Che l'ha parata Occhio Marci Non ti esporre Occellini Nonch'io ho fatto di tu No, io sono full Ah, mi dà che non sei Che non hai vita Te considero Sì, anch'io ti vedo Vabbè Raga, c'è quello Non ho capito dov'è È in alto È in alto a sudore È anche la tua sinistra Staff Nella cupola Che appena stata distrutta Però c'è anche uno Il benzinaio Che fermo a cecchinaria Che fanno a voi Che disastro Ok, se sta muovendo Quello al benzinaio State safe Si stanno Tutti lasciando Tre di loro Fate calmi Vuoi che andiamo Verso quello lì? No Mi tiro un medic Ti senti? Vai Guarda Sicuramente Che non ci sia qualcuno Dietro raga Dietro non c'è nessuno No, no, no Sono finiti Vabbè, mettiti un muro Marci Che non sta mai Aiuto, cazzo Io l'unica cosa che ho È che mi mancano i mazzi Eh, io ho 400 di lenti Vabbè, però ne hai Quasi 400 di mattoni Ah, sì, è vero 400 mattoni Quasi no, niente Si, va bene Va bene Un po' te la cavi Giocatela bene Tranquilli Mettiti un piatto sotto Tutti la che fai Io ero piena di granati Gli avevo fatto esplodere tutti No, quasi raga Quello che il cechino è camperatissimo Occhio, Marci Occhio Hai sentito 21 Sto mischiando le parole Prova riaprire lì la sopra 21 Non asci il luna Quanti colpi piccoli hai? Vediamo Tantissimi Tantissimi Putta, putta Perfetto E poi non muore la gente Uno non è morto Ora due 21 bianco 21 bianco 21 bianco Ragazzi dovete chiedere ora che sono in difficoltà Siete in zona Siete in zona Ma sono Ce ne sono anche altri Aspettate che si muova la zona Aspettate Allora siamo due Versus Quei tre Versus uno Sì Sì Quelli li abbiamo messi male Però dipende da quanti cure E quanti c'è l'hanno Esatto Guarda Gli spaccoli sotto Guarda 29 21 Stanno restando ragazzi Stanno restando Occhio Marci Da dove mi han cecchionato Mi pare Copriti Metti muri Metti muri Non lo so Non ho capito se c'è qualcuno qui nella costruzione che avete O seppure c'è sotto un oligamperato Il che è molto probabile Ecco le da sinistra Marci Occhio Sì sì lo so Infatti avevo ragione che ha la sinistra L'ho lagerato L'ho lagerato e basso Raga deltaplani Su di voi Sono tutti senza shield No ci ha vado giù tutto ok Sono riuscito a salvarmi Pure giù Copriti copriti Ok un altro senza shield Una morte Occhio Marci Due morti Che uno qua Uccidilo Marci Eh raga solo solo così è difficile Infatti copriti copriti non andargli addosso Un altro morto C'è uno dire che ho finito ho finito tutto Non non potevo più Dovevi correre l'incontro Se non le pompa Non corre l'incontro C'è solo quello C'è solo quello eh No non c'è Sì c'è solo quello Sì c'è solo quello Sì c'è solo uno contro uno Sì c'è solo communications Oh Sì c'è solo Sì c'è solo Sì c'è solo Bellissimo di loot Mamma mia Cioè un dramma Un dramma quel leggendario Oddio Non ce la si fa Tippaggiarsi tutti e quattro Però è andata dai Non ho trovato neanche un'altra arma mitica In tutto il match alla fine Vabbè Sì c'è rimasto una arma Ok ci sta Ragazzi fermiamo così Sto a toccare altri video Iscrivetevi al canale Campellina E ci vediamo al prossimo video Ciao ciao